Abba me, dico di me. Abba me, dico di me. Un cuore figlio di due terre tra loro tanto lontane. Abba me, provo a dirti di me. Ti racconto di questo cuore, questo cuore con il sud tatuato nelle vene, che sa di salsedine, di zagara e gelsomino. E poi ancora l'altra metà di cuore, quella più lontana, quella che sa di verdi pascoli e campi di gran turco maturo, di sagre in piazza a fine agosto, quando la prima pioggia rinfresca il bosco. Questa radice di cuore così lontana ma nella memoria ancora tanto, tanto viva. Abba me, di me. Cos'altro dire? Una vita scritta, riassunta. Poche righe tracciano percorsi, pensieri, sogni, gioie e amore, convertiti in preghiere e poesie. E poi i colori sui sassi, quelli raccolti trovati sulla riva, ritraggono tramonti color arancio e rosate aurore. Abba me, pensieri scritti qua e là. Abba me, semplicemente me.